Titolo: O cervo e o toro. Quando un cervo dice cornuto a un toro, tutti ne facevano una risata, perché dicevano: ognuno talia o immo dell'altro e non lo suo. Ieri Macron, tutto scandalizzato, e all'improvviso difensore dei migranti, fece come un cervo contro Salvini. Un nostro toro, troppo indignato, fece la voce rossa contro i francesi. Ma poi una notte, forse perché disteso, tutto finì e la cosa si aggiustava. L'uomini del governo, in fondo, sono troppo comprensivi. Non sono bestie, hanno la ragione. Quando c'è convenienza, tutto piglio va bene. Magari i corni in testa si può accettare se sono utili a farli comandare.